Quando noi... Pertanati e ti torno ma, sto andando a vedere il su Minchia raga, però l'auto è diversissimo Eh, abito a te Eh sì Boh, non c'è nessuno, attenti già le scale per andare giù, eh Perché prima sarebbe là Strip, vuoi dronare, Strip Eh, Strip, non mi pare ci sono entrati, vado a vedere Però qualcuno ha detto che dronare il magazzino Eh, Eddie, non c'è tanto Io penso di crashiamo, eh Raga, mi sono bloccato sulla finestra Eh, mi sono bloccato sulla finestra, qua Che cazzo è successo? Scherzi, dronano la cucina Ok Grazie Mi stavo andando coso Eh, ragazzi, se l'ha bloccato Ok, io dronano cucina Quindi, che faccio? Resta un quattro partito, ottimo È in cucina e poi vabbè Che cazzo ti devo dire? Prova a fare qualcosa, muoviti, abbassati, fai qualcosa Eh, non va Muoviti, eh, tu muoviti Cucina è lì Ah, no, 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 c'è caveira Ok, sopra Eh, cucina, cucina, chiude Non puoi abbassarti? No, non posso fare niente Buona, sopra c'era un buco, eh, sopra qua C'è un buco fatto da caveira, ma non va in bottino Eh, buono, skill Allora, copri la porta e non faccio il giro nella garage, va, tanto vista ce l'ho Oh, non ho visto Apri anche cucina Arrivo Davati Siamo senza munizioni Oh Oh Yeah, boy Ecco, l'ho citato, me lo accertevo Ragazzi, tente, tente in due, eh, ragazzi Schilzi, sei solo Schilzi, sei solo, perché io sto bloccato sulla finestra Sì, vabbè, tanto inutile, bisogna perdere round È inutile che stiamo qua a giocare Cioè, hide dove cazzo è andato ogni volta, non lo so Dai, ma che palle hide Eh, ci siamo su Eh, no, no Sì, solo voglio crashare, probabilmente L'hub, Sint, è l'unico che riesce a Ma ditelo che inizia Eh, ditelo che inizia, mamma mia Non hai capito che inizia Ma non riesco, non va, non va Non si abbassa Passato, hide, no Ah, ok Sì, sono sotto mappa adesso No, hide, bastava passare, bastava che tu passassi Faccio un pirlo L'ho fatto io, l'ho fatto io No, sono nella finestra, hide Ma che p***nato È morto Ah, f***nato